Leon, guarda! Quella è... Resta qui Non ha il figlio scaliteriato e che lui diventica un cuore il suo... Tu sacro corpo E le pene di questo mondo sono innumerevoli Guardami, tuo animo è sopporto e febbra E senza fine sofferenza L'uomo chiude un manchi di emersia che ha producita con il fonte Alla fine Che sono le sue mani? Anche adesso L'uomo Gli uomini di tutto il mondo dovrebbero unirsi nel suo corpo Tutti i vari segnali religioni E le fedi Un solo volere e un solo dio Saremo testimoni dell'avvento di un paradiso E fornino tormenti Ah, sento le voci Fedele discepoli Arrasnatemi Assagiateli Non lasciateli fugire Non si Arraslate Qu defendo Attacola Alla fine Grazie! Sì, sì. Sì. Grazie a tutti. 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 Usa questo! Te lo do io, il sacro corpo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.